Giovanni di Rubba, il lamento della virtù. Se scenderà questo lamento tra le vie, con quel furore che connota il mare in tempesta, se capirò che tra le pagine non hai lasciato il segno, proteggerò il candore della vita, stringendolo semplicemente, lievemente, tra le mie mani, la virtù nella sabbia, tra pensieri nascosti, senza tanto sperare, in quanto sua dente riposa in dolori più agguerriti delle lance. E poi, fuggendo l'anima da quegli ostili spiriti, mi chiede venia il cuore, ma stavolta senza stupirmi. Intorno c'è tanto vigore e quell'oscuro rifluire di sangue nell'inchiostro protegge quella macchina divina, il pathos della fortuna. La virtù, senza rabbia, si è assopita di nuovo, si è rinchiusa in stridenti parole annebbiate dai tormentosi bombardamenti. E ne andrò via senza lasciare sparsi i fogli, con quel sapore che distingue il chiaro valore delle cose, e piangerà lo specchio, sentenziando un mio ritorno dei canti irsuti, degli astri perduti. La virtù si domanda se va bene così, se ha lasciato lo spazio al caldo invadente e al risollevato refrigerio della mente.